stile blocco davanti. Quelli davanti è più facile di quelli. Basta smontare la staffetta che... Allora, si appoggia con un cricchetto qui, ma non c'è manco bisogno. Comunque per sicurezza mettiamo anche un cricchetto qua sotto, se nel caso dobbiamo... Si allentano queste due viti qua, che ci va una chiave da 10. Come cazzo è, porco di Dio. E una da 13 qua davanti. Ok. Si svita questo qua. E uno. Ci va poca roba, eh. E uno. Svitiamo anche questo. Ho già svitato quello lì. Questo qua è un po' duro, devo spostarlo. Svitiamo anche questo. Togliamo la rondella. Svitiamo la chiave da 17 qua. Una volta svitato questo viene via la piastra con tutto il stile block. Il stile block è qua. Puoi anche spegnere così dopo gli mettiamo il stile block dentro e togliamo questo qua. Questo qua da togliere bisogna metterlo in una morsa perché è un po' duro, eh. Ti seguo. Ah, vedi. Così lo togliamo anche allora. Lo mettiamo nella morsa, gli spariamo un po' di svito dentro. Eccolo lì, sta venendo, dai. Guardalo lì. È già venuto. Prendiamo il stile block nuovo. Lo buttiamo dentro. Così. Lo piazziamo di nuovo dentro lì. Gli rimettiamo i suoi bulloncini. I bulloncini vanno messi con la testa da dietro, e il dado davanti. Il dado davanti e rondella. Una qua, dove cazzo? E una qua. Poi si mettono i due dadi da 13. Così. Si mette l'altro lato qua. Si mette il rondellone qui e il dado da 17 qua. E noi siamo a posto. Si stringe, lavoro finito. Stringi tutto e il lavoro finito. Saluta. Pensavo che erano più complicate a mettere, invece è una cazzata.